Sono Dio Capitano Dara Calmuto e leggo una mia poesia dal titolo Braccate il lupo rabbioso, per la manifestazione un testo per la pace. Braccate il lupo rabbioso, si è fatto buio il tempo nella buonare Ucraina, in fausta la falsa clemenza ha dissolto la pace, il gran lupo ha sconfinato su un paese enerme, sbavanti le sue zanne e i suoi acceiosi artigli fanno piangere i bimbi che non sanno il perché. Cadono bombe dal cielo, la paura sannò dalla gola e i cuori tremano, l'uno all'altro abbracciati, ancora un triste esodo sotto l'urlo del piombo, ancora lacrime e strazio. Vi preghiamo amici, braccate il lupo rabbioso, prima che delani l'intero paese. Lo so, lo so, la madre dei lupi cattivi non muore mai.